Esagerato, non c'è proprio niente di male a invitare una vicina a bere un bicchierino, niente Spero solo che lei non si sia messa a idee per la testa Oh, se questa tipa si crede di venire via a fare un baccanale o roba civile Avrà una grossa delusione, sia chiaro, un sorso e fuori Io sono un marito felice, grazie a Dio Forse un sottofondo musicale Eccolo è lui, Rachmaninoff Fammi da Galeotto, imprigionaci nel sogno L'ottimo Rachmanino, il secondo concerto per piano che mai non falla È venuta, ne esuta Rachmaninoff Il secondo concerto per piano? È sleale Sleale? Perché? Ogni volta che lo sento mi distrugge Posso sederle vicino? L'avrei Come mi scuote, mi dà i brividi Ho già la pelle d'oca dappertutto Io non so dove sono O chi sono O cosa faccio Non smettere Non smettere Non smettere mai Perché hai smesso? Lo sai perché ho smesso Perché? Così Perché ora ti prenderò tra le mie braccia e ti bacerò Rapidissimo e vorace Un momento, cara Un momento, cara Non smettere mai